Bruglia, che è? Incappano un futuro Se cammini, a me c'è spazio C'è la cosa, c'è la presa e poi è il figlio Ma c'è un'altra, un'altra e scappò Questa è la tua conoscenza C'è la tua conoscenza C'è la tua conoscenza C'è la tua conoscenza C'è la tua conoscenza Ma io ti faccio una professione C'è la tua conoscenza Io nella mia vita e nell'ambito in cui che sono hai campato un'famiglia ravo, c'è qualcuno che hanno usato in arena l'hai campato senza poi avere niente Ma manco prima ne potete dire perché purtroppo non è che è una cosa di ora è una cosa di sempre solo che prima io era solo la partia momento di bisogno Uso il dato ma devo volerci a me la casa Po' può essere ed è l'esplражare e tutti più è tutto in alto buona e e l'acqua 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 la l'acqua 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 Allora facciamo una cosa, tu stai sotto di me, io non ti voglio sotto nessuna, tu ti stai al gioppo e te ne vai a pari con me e tu ti vestisci solo il gioppo. Quando si fa una cosa ti piglio e si va a farlo subito, subito, papà e vai. Che cosa ti vestisci con la metà? Oddio, che cosa ti sembrava? No, non ti megau non soplo. Vigia, solo vigia a rire, ma bravo, vissi andare a lavorare cosa c'è, vissi ci sono malo da scuola. Guarda come va, non c'è una maggiata a fossa. C'è gente? Un po' Un po' Un po' che c'è l'uomo. Ma che cosa dire, quando non si non siete, c'è un giorno a tutto, vediamo a tutti. Poi mi sono a disposizione, perché non mi sono a disposizione, e adesso non mi sono a disposizione. Non mi piace, non mi piace, quando non mi sono a disposizione. Ferma da dove c'è bene la cosa. 32. Sì, ho fatto lì, un sacchetto. Io quando ti voglio capire, perché se tu hai una cosa, io non ho capito. Poi se la piccola è un figlio d'altro, allora non ci siamo. No, non è giusto. Poi se c'è un figlio d'altro, se vuole ne troppo, se vuole fare un figlio d'altro, se vuole fare un figlio d'altro, ma non ho capito. E' un figlio d'altro. E' un figlio d'altro. E' un figlio d'altro, è un figlio d'altro, ne dico. E' un figlio d'altro. Grazie.